Eder. Mech. Pallister. Manuela Bianchi nelle sue dichiarazioni è sempre stata molto coerente. Per 18 mesi ha dato una versione documentalmente opposta, ossia ha sempre detto di essere rimasta da sola, di aver trovato lei il corpo della povera Pierina, poi raccontando i vari passaggi che tutti ormai immagino conosciamo bene. E poi solo a fine marzo, ha inteso cambiare radicalmente versione, collocando da Silva la mattina, sempre la mattina, pochi istanti prima che lei di fatto poi si imbattesse nella salma. Valeria, che chiaramente al momento è persona diciamo semplicemente informata sui fatti, non ci risultano iscrizioni a suo carico, non si può escludere nulla perché devo dire insomma gli inquirenti ci hanno abituato a tutta una serie di passaggi anche abbastanza diciamo incalzanti, quindi non escludo nulla. Certo è che collocare Valeria sulla scena che addirittura avrebbe aiutato il marito depistando e creando uno scenario alternativo, sia quello della violenza sessuale, modificando la posizione della salma. Badate bene, io sono d'accordo sul fatto che, forse sono stata la prima a dirlo, che la salma è stata riposizionata in un'epoca posteriore rispetto al delitto e non dall'assassino, ma probabilmente da soggetto diverso. Ora, ipotizzare che sia la Bartolucci quel soggetto diverso, francamente io faccio un po' fatica a pensare che la procura possa andare in quella direzione. Però, ripeto, la situazione mai dire mai. Altra similitudine, Manuela lascia l'auto fuori dal garage per paura dei terremoti e Valeria lascia il motorino fuori dal garage. Lo faceva abitualmente, c'è una verifica comunque stata fatta, cioè non era sempre la persona che andava a parcheggiare in garage, a volte lo faceva diciamo, lo metteva in garage, tante volte lo lasciava fuori. Lei va in motorino quella mattina a lavorare. Sì, i suoi spostamenti sono tutti ampiamente confermati anche dalle evidenze investigative, nessuno ha dubbi su questo, quindi è anche il fatto che il motorino non fosse in garage non è un parametro, non è un unicum. No, sono domande che i nostri telespettatori a volte lo metteva in garage, dipendeva da una serie di circostanze, a volte lo lasciava fuori, non è un motorino di grande pregio, quindi insomma non temeva che venisse rubato. Anche i capelli della vittima riposizionati, appoggiata sulla benna del trattorino, il pube esposto con un'arma che peraltro non aveva tracce di sangue perché quella porzione degli indumenti è stata esaminata, quindi era una lama pulita, probabilmente anche di dimensioni inferiori. Non è coerente con la modalità con cui è stata aggredita. Tutto fa pensare. Nelle intercettazioni Valeria non ricorda se al momento dell'omicidio fosse sveglia o meno, eppure poi emerge il fatto che lei aveva mandato dei messaggi a dimostrazione che era sveglia. Questo dimostra onestà da parte sua e non il contrario. Lei non se lo ricorda come dato, lo emergerà quando noi avremo in mano l'ordinanza di misura cautelare da cui emerge che effettivamente lei quella sera ha delle sollecitazioni sul cellulare fino alle 22:12 e rotti. Quindi praticamente un minuto prima delle urla che si sentono poi registrate dalla telecamera di Russo. Se uno vuole depistare e ha la volontà di farlo, mente, lo fa in maniera un po' più coerente. Dice, guardi, io non si sono fa stato trovare tutta la impreparato sera. su un aspetto di questo tipo. La signora Bartolucci è una persona di un'intelligenza spiccata. Certamente se avesse voluto creare un alibi artefatto si sarebbe dato da fare in maniera più efficace. Quindi lei stessa non lo ricorda e questo infatti la Cassazione lo ritiene un elemento di genuinità dell'alibi, cioè dell'alibi che fornisce Valeria, perché in effetti dà delle indicazioni che sono non così precise, quando se ci fosse stata una preordinata attività diciamo di costruzione di un alibi ci saremmo attesi una maggiore linearità. Ecco perché i giudici di Cassazione la ritengono credibile e immagino che questo possa essere un problema nella lettura chiaramente che dà la procura, ossia che la Cassazione dica comunque l'alibi di Da Silva è un alibi credibile, mentre il movente è slabrato, complessivo della vicenda. Certo. Quindi che oggi possa essere sotto botta, diciamo sotto attacco, la posizione di Valeria, diciamo che sotto profilo investigativo strategico non mi stupirebbe affatto. Io non ho mai sostentato la famiglia di Da Silva, fin tanto che lui è stato un uomo libero, ha sempre provveduto al sostentamento dei suoi figli, perché vorrei ricordare a tutti che Da Silva non era mantenuto da nessuno, ma lavorava onestamente, guadagnava il suo stipendio con il sudore della fronte, prima cosa. Seconda cosa, se Da Silva aveva questo timore, l'ultima cosa che gli doveva venire in mente, passare per la testa, era di commettere un omicidio, perché infatti la relazione era filata dritta come un fuso, fin tanto che non è successo l'omicidio. È stato con l'omicidio che la relazione è emersa alla luce del sole, quindi se ci pensiamo oggi Da Silva potrebbe essere un uomo che non solo è in carcere, ma che se dovesse uscire non avrebbe neanche più un posto dove tornare. E poi comunque sono gli Ermellini a dire che il movente è monco e slabbrato, e invece di rendersene conto qualcuno ha cercato di metterci altri due puntelli, ma non ha senso uccidere la suocera. Allora se Da Silva
è così lucido, killer, lucido e spietato che per il raggiungimento dei suoi scopi non guarda in faccia a nessuno e qui cito il riesame, avrebbe dovuto eliminare la moglie, così avrebbe avuto comunque la disponibilità di poter vendere l'immobile e monetizzare. Mi viene da dire, le donne riescono ad essere molto cattive quando sono ferite nei loro sentimenti, molto più degli uomini. Valeria, insomma, ormai la conosco da quasi 2 anni, insomma, 1 anno e mezzo. Ma non è proprio possibile che questa donna possa essersi prestata a fare una roba di questo tipo. Non è possibile, è una cosa proprio totalmente inconciliabile per come è lei, per il tipo di persona che è, e anche nonostante sicuramente abbia un sentimento profondo per il marito, se lei avesse anche il minimo dubbio che lui possa essere coinvolto davvero, non l'avrebbe mai protetto. La vicenda di Giuliano in qualche modo è entrata anche nella vicenda Pierina, perché è uno scenario che è stato effettivamente in qualche modo approfondito anche nelle richieste istruttorie durante la perizia sul cellulare, però non ha fornito riscontri. Gentili ascoltatori, buona serata, buona giornata a voi tutti da Sensiolocchi. Io credo che la terza fumata per l'elezione del nuovo pontefice sarà appunto bianca. Ecco, se il conclave dovesse scegliere un papa buono, il rischio che da 70 milioni dopo 4-5 anni arrivi il debito che ha il Vaticano a 140 milioni è molto alto. A mio avviso ci vuole un papa che abbia i coglioni che gli fumano, un papa che abbia gli occhi davanti e di dietro, una persona di polso, e questa persona non può essere altro che il cardinale Pietro Parolin, un veneto, una persona di polso, una persona per bene, una persona buona, però una persona che quando serve tira fuori i coglioni. Ecco, perché il compito del nuovo pontefice deve risanare questi 70 milioni di euro, che non sono bruscolini, sono 70 milioni di euro. Io mi sono fatto fare quest'oggi un'immagine del sensitivo, ecco, questa è l'immagine mia, appunto, che Johannes Marius III, ecco, io mi sono dato anche il nome, questo è il mio, perché signori il conclave è come un'elezione politica, c'è l'invidia, c'è la gelosia e c'è la cattiveria. Perché? Perché in conclave è una cosa umana. Ecco signori, io mi occupo solo di cose, diciamo, divine, ecco, perché io non sono un divino, non mi reputo di essere un divino, io sono una persona umile, però signori, il conclave è fatto di gente umana, è un'elezione tipo un'elezione politica, ci sono delle varie correnti e la corrente più forte vince e ha il suo papa. Comunque signori, io spero vivamente che il cardinale Pietro Parolin, come ho visto, come anche ho dichiarato alla Zanzara, sia il prossimo pontefice, sia italiano, e sia Pietro Parolin, perché è una persona di polso, una persona che sicuramente saprà anche risanare i debiti appunto creati da altri, 70 milioni di euro, che nessuno, poi il colpevole non è che si troverà mai, no? Di conseguenza il nuovo, chi arriva, è obbligato a pagare i debiti vecchi. Queste purtroppo sono delle ingiustizie della vita. Comunque signori, vi ripeto, ho valido motivo di ritenere che questa sera alla terza
fumata sarà bianca e Roma avrà il suo vescovo. Di nuovo amici, un buon proseguimento di giornata a voi tutti da Sensitivo all'Occhio di Civitavecchia. Caso Saman Abbas, arrestati i 2 cugini, condannati all'ergastolo per l'omicidio della 18enne. Novellara, 8 maggio 2025. Sono stati arrestati nella mattinata dell'8 maggio Nomanullah e Ikram Ijaz, i 2 cugini di Saman Abbas, la giovane pakistana uccisa nel maggio 2021 a Novellara, in provincia di Reggio Emilia. L'arresto, eseguito dai carabinieri del nucleo investigativo del Comando Provinciale di Reggio Emilia, arriva a pochi giorni dalla sentenza della Corte d'Appello di Bologna, che ha ribaltato completamente l'esito del primo grado, condannando entrambi alla pena dell'ergastolo per concorso nell'omicidio. Fino a oggi, i 2 si trovavano ancora in libertà, ma l'ordinanza di custodia cautelare, firmata il 6 maggio dalla Corte d'Appello su richiesta della Procura Generale, è stata eseguita all'indomani della definitiva attribuzione delle responsabilità da parte della magistratura bolognese. Entrambi i condannati sono stati condotti presso il carcere di Reggio Emilia, dove ora si trovano detenuti. Un'inchiesta lunga e complessa, la svolta in appello. Nel processo di primo grado, Ikram Ijaz e Nomanullah erano stati assolti per insufficienza di prove. La Corte d'Assise di Reggio Emilia, infatti, non aveva ritenuto vi fosse un quadro probatorio solido che consentisse di affermare, oltre ogni ragionevole dubbio, la loro partecipazione diretta all'esecuzione materiale del delitto. Ma lo scenario è completamente cambiato con il giudizio d'appello. Il 18 aprile 2025, la Corte d'Assise d'Appello di Bologna, presieduta dal giudice Domenico Stigliano, ha emesso una sentenza durissima. Ergastolo per entrambi i cugini ritenuti coautori attivi dell'omicidio di Saman Abbas, assassinata secondo l'accusa per aver rifiutato un matrimonio combinato e rivendicato la propria libertà e autonomia personale. L'omicidio, secondo la ricostruzione, è stato pianificato e portato a termine con la complicità dei membri più stretti della famiglia della ragazza, in un contesto di controllo patriarcale e violenza culturale. Famiglia coinvolta, ergastolo ai genitori, pena aumentata per lo zio. La sentenza di secondo grado ha avuto un impatto decisivo anche sugli altri imputati del processo, confermando e inasprendo le condanne. I genitori di Saman Shabbar Abbas e Nazia Shahin, già condannati in primo grado, hanno visto confermata la pena dell'ergastolo, accusati di essere i mandanti morali e materiali dell'omicidio della figlia, considerata una disonora per la famiglia. Decisamente più pesante anche la posizione dello zio Danish Hasnain, ritenuto sin dall'inizio l'esecutore materiale dell'assassinio. La sua condanna è stata aumentata da 14 a 22 anni di carcere. Il suo coinvolgimento era stato confermato da numerose evidenze, tra cui testimonianze e intercettazioni, oltre alla localizzazione nella zona del delitto e la sua condotta nei giorni successivi alla scomparsa della giovane. Una verità giudiziaria che segna una svolta. L'arresto dei 2 cugini chiude simbolicamente un cerchio investigativo durato quasi 4 anni, segnato da reticenze, fughe, estradizioni e omertà. Ikram Ijaz fu tra i primi a essere arrestato nel 2021, mentre tentava di lasciare il paese. Nomanullah era stato invece estradato successivamente dal Pakistan dopo una lunga procedura internazionale che aveva complicato ulteriormente le indagini e il processo. Il corpo di Saman Abbas era stato ritrovato solo nel novembre del 2022, sepolto in un terreno agricolo nei pressi della casa di famiglia. Era scomparsa il 30 aprile 2021 e sin dai primi giorni i sospetti si erano concentrati proprio sui familiari, con indagini serrate da parte dei carabinieri di Reggio Emilia e della procura locale. Un caso simbolo della violenza domestica e dei diritti negati. Quello di Saman Abbas è diventato un caso emblematico della violenza di matrice culturale, che colpisce soprattutto le giovani donne appartenenti a comunità migranti, in bilico tra il desiderio di integrazione nella società italiana e i vincoli imposti da tradizioni patriarcali e oppressive. Il suo coraggio nel rifiutare un matrimonio combinato e nel denunciare la propria condizione di oppressione alla scuola e ai servizi sociali aveva fatto sperare in una nuova vita.
ma pochi giorni dopo essere tornata a casa, Saman è sparita nel nulla, per poi essere uccisa con lucida determinazione dalla sua stessa famiglia. Ora, con queste condanne e gli arresti eseguiti, la giustizia ha mosso un passo fondamentale nel riconoscere la verità dei fatti e le responsabilità individuali. Ma resta il peso sociale e culturale di una vicenda che impone ancora molte domande su protezione, prevenzione e supporto alle vittime di questo tipo di violenza. Trieste, la nuova procuratrice Castaldini sul caso Resinovic, è una priorità. Non ho pressioni, ma serve rigore. La verità emergerà. In un clima di grande attesa e attenzione mediatica, la nuova procuratrice della Repubblica di Trieste, Patrizia Castaldini, si è ufficialmente insediata nella mattinata di oggi. Alla fine della sobria cerimonia di insediamento, inevitabilmente, uno degli argomenti sollevati dai giornalisti è stato il caso della morte di Liliana Resinovic. Il giallo che da oltre 3 anni e mezzo scuote l'opinione pubblica locale e nazionale, con un'inchiesta ancora aperta e un quadro investigativo in continua evoluzione. Sulle domande incalzanti dei cronisti, la procuratrice ha mantenuto un tono fermo e prudente. Non posso dirvi nulla, ma il caso è uno degli obiettivi prioritari di questa procura. Sarete informati all'esito, ha dichiarato, tracciando sin da subito una linea di riservatezza e rigore metodologico che si distacca dal clamore mediatico che ha spesso caratterizzato questa vicenda. Non sono preoccupata, le indagini stanno andando avanti bene. Con parole misurate ma ferme, Castaldini ha voluto rassicurare sia la cittadinanza sia i media sulla qualità del lavoro investigativo. Non sono preoccupata perché so che stanno facendo le indagini bene. Bisogna lavorare con priorità e senza essere subordinati al problema della pressione mediatica. Un messaggio chiaro che sembra indirizzato anche a chi, negli ultimi mesi, ha visto nel continuo flusso di dichiarazioni, consulenze tecniche e controperizie un elemento di disorientamento e di caos giudiziario. Io sono abituata a lavorare vedendo le carte e leggendo gli atti, ha ribadito Castaldini, sottolineando un approccio fondato sull'analisi rigorosa dei documenti e non sulle opinioni o speculazioni esterne. Il punto sull'inchiesta, Visintini indagato ma il giallo resta aperto. Attualmente l'unico indagato per la morte di Liliana Resinovic resta Sebastiano Visintin, marito della vittima iscritto nel registro dalla Procura di Trieste con l'ipotesi di omicidio. Liliana era scomparsa il 14 dicembre 2021 e il suo corpo fu ritrovato solo il 5 gennaio 2022, nascosto in 2 sacchi di nylon all'interno di un'area boschiva dell'ex ospedale psichiatrico a poca distanza da casa. A distanza di oltre 3 anni l'indagine è stata riaccesa da una nuova perizia medico-legale, firmata dalla nota anatomopatologa Cristina Cattaneo, che ha rivisto criticamente il lavoro del primo medico legale Fulvio Costantinides, ponendo particolare enfasi su una frattura alla seconda vertebra toracica, non adeguatamente considerata nella prima autopsia. Secondo la Cattaneo, quel trauma potrebbe indicare un'azione violenta. Tuttavia, proprio su questo dettaglio anatomico si è aperta un'ulteriore controversia. Il preparatore anatomico dell'ospedale di Cattinara, Giacomo Molinari, ha infatti affermato pubblicamente che quella frattura potrebbe essere stata provocata da lui durante le fasi di preparazione del corpo per l'autopsia. Una dichiarazione destinata a rimescolare ancora una volta le carte, sollevando il dubbio se si tratti di un trauma post-mortale accidentale oppure di una lesione compatibile con un'aggressione. Un caso minato da confusione e versioni contrastanti. Il riferimento della procuratrice al lavoro senza subordinarsi al problema dei mass media non è casuale. Il caso Resinovic, infatti, è stato costantemente al centro del dibattito mediatico, con interviste, speciali televisivi, perizie parallele e ricostruzioni alternative, che hanno spesso rischiato di alterare la percezione pubblica e complicare il lavoro degli investigatori. Dichiarazioni contraddittorie, cambi di versione da parte di persone vicine alla vittima, fughe di notizie e rivelazioni a singhiozzo hanno finito per creare un clima di burrasca informativa, come lo definiscono gli stessi addetti ai lavori. Proprio su questo la Castaldini ha voluto mettere un punto fermo. Faremo chiarezza sul caso, ha promesso, aggiungendo che ogni decisione sarà comunicata a momento opportuno e solo all'esito degli approfondimenti. Una svolta attesa, un equilibrio delicato.
Con la nomina di Patrizia Castaldini, che ha assunto il ruolo lasciato da Carlo Mastelloni, la Procura di Trieste sembra voler imprimere un nuovo metodo alle indagini. Più sobrietà, meno interferenze esterne, massima attenzione al rigore investigativo. Una scelta che potrebbe rivelarsi determinante per evitare ulteriori cortocircuiti giudiziari e finalmente accertare cosa accadde davvero a Liliana Resinovic nelle settimane tra la sua scomparsa e il ritrovamento del cadavere. Il caso, già segnato da anomalie procedurali, elementi forensi controversi e contraddizioni tra testimonianze, resta uno dei più complessi degli ultimi anni. Ora spetta alla nuova guida della Procura riportare chiarezza, restituire credibilità all'inchiesta e soprattutto dare giustizia a Liliana e risposte ai suoi familiari. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.